Ultima settimana prima del voto a Castelfranco e per i 5 candidati sindaco, 4 uomini e una donna, gli ultimi giorni saranno tutti dedicati agli incontri con i cittadini. A preoccupare semmai è lo spettro dell'astensionismo, che più passano i giorni più si profila come incognita che potrebbe modificare l'esito delle urne. Tiziana Milani, sostenuta da 2 civiche, chiede di far ripartire il territorio. Abbiamo invitato anche tutti i nostri compagni di viaggio in questa avventura, cioè gli altri candidati sindaci, a spingere le persone ad andare a votare, perché votare per la propria città è di fondamentale importanza. Per Claudio Beltramello, sostenuto dal PD, è la fine di un percorso durato 1 anno e mezzo che ha coinvolto 100 persone e 14 tappe d'ascolto. L'astensionismo va combattuto. L'appello al voto è una cosa che abbiamo fatto insieme tutti e 5 i candidati e questo penso sia una prova di maturità di tutti noi per dire ai cittadini: fate una scelta, andate a votare, perché l'astensionismo è la negazione della democrazia. Per il Movimento 5 Stelle, ultimo appuntamento in piazza venerdì sera per chiedere di uscire dallo schema tradizionale dei partiti. 3 dei 5 candidati sono già al governo di Castelfranco, che hanno già dimostrato in questi 5 anni di non riuscire a convergere su alcune idee, su alcune proposte. Lavoro, viabilità e il restauro delle mura sono le priorità del vice sindaco uscente, sostenuto dalla Lega Nord, che non esclude la necessità di arrivare al ballottaggio. Si può ipotizzare un ballottaggio, spero di andarci e poi vedremo, perché Castelfranco sia quello che deve essere, cioè una città dove tutti trovano dignità, che passa soprattutto attraverso il lavoro. Lista civica anche per Gianni Fiscon, convinto di poter garantire stabilità all'amministrazione in caso di vittoria. Noi siamo l'unica lista che può assicurare la governabilità. Le altre coalizioni abbiamo visto da chi sono composte e sappiamo perfettamente che non hanno nessuna possibilità di governare per 5 anni, perché sono talmente eterogenee, talmente variegate.